Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi voglio parlarvi finalmente delle nuove pinne della C4, le S990 Firestone con scarpetta 200. Le ho provate praticamente tutta la scorsa estate, quindi dai primi di agosto, per poi proseguire per l'autunno. Adesso così ho deciso di fare questa presentazione delle pinne e poi dare le mie impressioni sul prodotto finale. Ecco qui le pinne. Allora, come ho detto, queste sono le Firestone S990 con la scarpetta 200 che andremo così, diciamo, a presentare e a visionare tutto. Chiaramente non sarà una descrizione super tecnica perché a parte non sono la persona più adatta, però diciamo cercherò di spiegarvi un attimino come sono fatte e la loro, diciamo così, lavorazione. Chiaramente se volete dettagli maggiori potete andare direttamente sul sito della C4 dove è possibile trovare un po' tutto, quindi la descrizione completa e più tecnica. Allora, queste sono le nuove pale che si possono, sono molto belle, hanno un carbonio diverso, ci tengo a precisare che è carbonio al 100%. Queste pale sono state progettate appositamente con una nuova laminazione progressiva degli strati del carbonio. Quindi le 200 sono praticamente uniche e realizzate appunto per lavorare con questo tipo di scarpetta perché altri tipi di pale non sarebbe stato possibile. Quindi sono stati utilizzati 4 tipi di carbonio diversi giapponese. Ognuno di questi strati è stato ottimizzato proprio per ottenere il massimo della resistenza e della reattività. È stato utilizzato un carbonio HT15 che è un'esclusiva della C4 e sono state fatte 7 stratificazioni diverse proprio per rendere la pala più reattiva possibile e cercare di ottimizzare lo sforzo in base alla spinta. Quindi la resistenza meccanica di queste pale è veramente elevata. L'azienda, diciamo, in laboratorio le ha testate in modo assurdo. La C4 ha realizzato un robot da mettere in piscina dove ha montato una pinna e praticamente ha simulato così le pinneggiate di un corpo umano. Chiaramente la spinta è sicuramente maggiore rispetto alla nostra perché la spinta meccanica è diversa. Dopo 1.600.000 di cicli completi delle pale praticamente non è risultato nessun tipo di problema, quindi la pala ha continuato a funzionare e non si è spezzata e non si è snervato il carbonio. Allora, andiamo ora per quanto riguarda i water rail, anche questi sono qualcosa di diverso rispetto al solito, ai classici water rail. Non sono stati incollati, sono praticamente stati montati in presso fusione a caldo direttamente sul carbonio, quindi praticamente la plastica si è fusa con la parte esterna del carbonio, di modo che le rende praticamente impossibili da staccare. I water rails utilizzati per queste pale chiaramente sono diversi, il materiale plastico chiaramente è diverso, non è lo stesso utilizzato quello che utilizzano un po' tutti. Questo è 4 volte più morbido e poi con il sistema che è stato montato, non incollato, lo rende più flessibile e più duraturo rispetto agli altri sistemi. Quindi anche qui è stato ottimizzato il tutto proprio per rendere le pale perfette. La pala ha chiaramente 2 fori di montaggio dove poi successivamente vi faccio vedere come si monta la scarpetta 200 e le sue caratteristiche. Questa è la scarpetta 200 che prende il nome dal suo peso, che sono circa 199-200 grammi. Io l'ho pesata con una bilancia di precisione elettronica ed effettivamente rispetta il peso. È completamente nuova, ha una gomma molto morbida e quindi è confortevole, ma soprattutto è diversa da tutte le altre perché ha questa parte rigida dove è possibile montare questa nuova pala. Quindi ha dei fori dedicati e
una placca con delle viti dove possiamo fissarla. Questo perché ha vari fori, perché chiaramente le pinne, quelle classiche che si trovano in commercio, noi ci adattiamo alla pinna, ma non è detto che è perfetta per il nostro corpo, quindi normalmente al costruttore quanto siamo alti, il peso del nostro corpo e diciamo pressappoco a che profondità peschiamo e il tipo di allenamento. Però è sempre un compromesso perché chiaramente siamo noi che ci adattiamo un po' alle pinne e non è detto che sono perfette per noi e quindi che ci danno il massimo del rendimento col minimo sforzo. Queste pinne diciamo sono rivoluzionarie proprio per questo, perché chiaramente a parte prendiamo sempre in considerazione i parametri, quelli che ho già citato, ma possiamo diciamo da soli cercare di perfezionare la pala in base al movimento e il tipo di corporatura che abbiamo. Spostando la pala nelle varie posizioni cambia il bilanciamento. Portandola chiaramente più avanti, la calciata in avanti diventa più impegnativa, mentre la calciata all'indietro si alleggerisce. Spostando all'indietro e viceversa. Questo cambia appunto la biomeccanica, ovvero la possibilità di sfruttare al massimo la pala in base al nostro corpo e la nostra muscolatura e quindi otterremo così il massimo del rendimento con il minimo sforzo. L'azienda consiglia di montarla inizialmente nella parte centrale e quindi provarla subito in acqua. Poi chiaramente se vediamo che non rendono come pensiamo e magari ci affaticano un pochino, è possibile spostarle in avanti e in indietro fin quando troviamo diciamo, il settaggio quello giusto. Quindi ci vogliono almeno 3 o 4 uscite in mare per essere così sicuri di aver trovato diciamo, il miglior settaggio. Il montaggio è molto semplice, quindi basta utilizzare le clip che dà direttamente l'azienda insieme alle scarpette, quindi c'è questa parte in gomma che è già forata e predisposta per mettere con questi due gommini dove si blocca, quindi una volta posizionata così si mette la pala e poi si blocca definitivamente con queste due viti a brugola, quindi stringendo molto bene si riesce a fissarla. Io vi la faccio vedere già montata, quindi una volta montata resta fissa e non si sposta più. Questa parte qui può sembrare un po' delicata, specialmente se uno pensa che dice, sai, se esco da terra, magari poggio le pinne, ci cammino sopra, ok. È stata provata anche in questo caso, la pala non si rompe, le parti in plastica sono resistenti e quindi diciamo l'azienda assicura al 100% la resistenza e la durata di queste pinne. La C4 per queste scarpette fa anche una soletta rigida da mettere all'interno, proprio per far adattare a tutti i piedi questa scarpetta. Chiaramente non tutti abbiamo lo stesso piede, la stessa forma e lunghezza e a volte magari la scarpetta non aderisce bene, mentre con la soletta questo problema si può risolvere. A questo punto è consigliabile provare la scarpetta in un negozio con un calzare e chiaramente trovare sia la misura e se c'è bisogno anche della soletta. Allora, ora vi dico le mie impressioni su queste pinne che ho provato per la prima volta la scorsa estate ad agosto. Mi sono incontrato con Marco Ciceri a Tavolara in Sardegna e abbiamo montato così le pale, queste sono 25 sulle mie scarpette. Io ho preso 42-43 senza la soletta perché le scarpette vanno benissimo queste che ho provato. E lì le ho provate in profondità, intorno ai 17-18 metri, sono stato circa un'ora insieme a loro e devo dire che sono la cosa che mi ha impressionato di più inizialmente è la leggerezza. Se ricordo bene
la pinna completa montata sta a poco più di 400 grammi, è veramente leggera e al piede sembra di non avere nulla, quindi già questo vuol dire tanto e affatica molto meno la gamba. Dopodiché le discese che ho fatto chiaramente non a pesca ma in apnea pura, poiché tavolare è vietato pescare, e devo dire che la discesa sul fondo ma soprattutto la risalita è veramente fantastica, cioè la pinna reagisce in un modo spettacolare. Noi l'abbiamo montata come consigliato da loro nella parte centrale, però devo dire che io non l'ho toccata perché poi nelle varie successive prove ho visto che non mi stanco e spinge molto bene, quindi di conseguenza non ho provato a metterla più avanti o più indietro la pala, perché così per il mio corpo, per la mia struttura va bene così. Quindi dopo quella prova sono andato anche in acqua bassa, l'ho provata sempre lì in Sardegna, ho fatto delle prove sia in superficie che sul fondo con i vari spostamenti. La pinna lavora veramente bene. Io devo dire che rispetto a altre pinne che ho provato, non solo quelle C4 ma anche altri modelli, qui siamo proprio un livello più alto, un gradino veramente più alto, quindi c'è qualcosa di completamente diverso. E successivamente l'ho provate anche qui nel Lazio, da me dove pesco, ho fatto delle pescate chiaramente meno profonde perché normalmente pesco al massimo intorno ai 10 metri pescando da terra, però le ho sfruttate molto con corrente. E devo dire che rispetto a quelle che uso normalmente, quando torno un pochino la gamba è affaticata, anche perché ultimamente sono poco allenato, queste mi hanno permesso di fare le mie 4-5 ore di pesca classiche da terra senza nessun indolenzimento delle gambe, ma soprattutto la spinta controcorrente è veramente eccezionale. Devo dire che sono rimasto veramente sorpreso da queste pinne. Per quanto riguarda fragilità, più che altro, io esco da terra, io poggio le pinne a terra, quindi non faccio attenzione se ci sono scogli, sassi. Le pinne, devo dire, o per fortuna o che giusto qualche piccolo graffio classico, ma non è successo nulla. Ho fatto tutta l'estate e poi l'autunno, quasi l'inverno, perché poi mi sono fermato per vari problemi fisici. Le pinne le ho trovate veramente fantastiche. Per chi vuole qualcosa di effettivamente diverso, queste pinne sono veramente ottime. Certo, il prezzo non è proprio basso, perché siamo, se non sbaglio, intorno ai 500 euro una pinna completa, senza poi il pantare, che anche quello è venduto a parte, non ricordo quanto costa. Però io sinceramente preferisco più spendere qualcosa in più su un paio di pinne che magari spendere, che ne so, 1000-1500 euro su un fucile, anche perché questo è qualcosa di diverso in più, te lo danno, ti aiutano in molte cose. Il fucile alla fine sì, effettivamente può capitare dei tiri più lunghi, più potenti, però normalmente per il tipo di pesca che facciamo noi, secondo me è preferibile magari investire qualcosa in più sulle pinne che su un fucile. Per quanto mi riguarda, questo è un mio pensiero. Credo di aver detto tutto, spero di non aver dimenticato nulla. Per prima cosa volevo ringraziare la C4, in particolare Marco Bonfanti che ha ideato questo prodotto, e Marco Ciceri perché mi ha mandato il tutto, e poi sempre cordiali con me, pronti diciamo così, ad esaudire i miei desideri. Ragazzi, continuate a seguirmi sul mio canale e sui miei video, prossimamente ci saranno altri test e altri video su attrezzature. Grazie ancora, e se non siete iscritti al canale fatelo. Qualsiasi domanda e problema che avete scrivete sotto sui messaggi su questo video, vi risponderò sempre, e ci sentiamo nei prossimi. Ciao e grazie ancora.